Che moratello è lungo, ma non c'è niente da fare. Quelli lì hanno due teste fisse. E non c'è cinque, se c'è un buon delle valli di insieme? Che sono due tocchi d'uomo che vengono da via pre, che hanno sempre un belino inverso e un cutello in tastacca. E come l'è chi se chiamano? Ingo se chiamano! Ti ha messo io! Afermete ti ha messo io! E tu chi torna? Olegri guabinella! Anei, e fermemasi in gazetto e scicche de ferro. Due murro tamali e cacciale interumentas telecere. Dove lì? Achei! Le anche vero o ve lì anche? A me, Andrea? Quella è un anno che non becio. Ah, sta qui. Alla casa come un fogo! Se non becio anche, non becio mai ciò. Ma lascia perdere! Noi altri non siamo mai staggianti della mossa. Sai meglio investigare qualche palanca. E mentre i suoi notti si illustrano il bellissimo, Tia Messuie e Grigua Binnella sono quasi a quarto dei mille. A morta quella bellina autoradio che siamo su tattio do fogo nemico! Messia Ruttante! Ola Tedagurizuquanatta! Scupassuinduferrà! Venindare! Missili da Yogi! Marchanta de Jintuc! Marchese de Mesu! Tia Messuie, ti metto il bellino, definitivamente! Ventuela! Tia Messuie, ti metto il bellino, e poi montiamo ai reti! Hanno ancora un secolo? C'è un secolo per il mercantile per mettere la prossima intimità. O a ti non mi dico che ti faccio abilino Perché con un rubo e tu d'insetto Umelevi dentro a tratto che è una forza di un e un Nuo che pago manchi una palanca di asseguazione E tu dè, prego, te ferro gaumascun Su che esmai, c'è un clu, tu se tratta e quel canù Ammi a un po' umele un po' ma zingas